Da tempo fa ha iniziato ad agitarmi, il sopo funchiare mi portava a preoccuparmi Allo stesso sono della sabbia che va via Ssh, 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 quel talento è un fardello enorme Le soprafezze del corpessibile informe La famiglia non capisce e non sa cosa sia Tu sai cosa sia Tu vive insieme ai ratti, lo saprai Quando fai il tuo nome, tardi ormai Sa quel che sogniamo, ride quando urliamo Non si mangia Bruno, no, no, no Non parliamo di Bruno